Il sindaco Luigi Allora, attenzione prepariamoci perché mancano, mancano, mancano esattamente 5, 6, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Gondi sembranoолciere il premisite. La piazza, la piazza più bella del mondo. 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 la piazza... la piazza più bella del mondo. la piazza più bella del mondo. la piazza più bella del mondo.